Grazie a tutti. 10 5 4 3 2 1 Via. Sinistra 2 più. In destra 2 meno meno. 30 Sinistra 3 taglia. E alza. Tornante destro apre. 30 Sinistra 2 meno no. In destra 3 chiude 2. In sinistra 5. E tieni 30. Attenzione. Sinistra 1. 50 Destra 5. 100 destri. Sinistra 3 più. Per destra 4. No. Subito sinistra 4 sfiora. E 100. Destra 5 buca. E tieni sinistra 5. 30. Destra 3. E sfrutta 300 destri. Sinistra 4 lunga. Attenzione. Chiude 3 tardi. In attenzione. Destra 2 meno. 30. Sinistra 2. In destra 2. E sfrutta 200 destri. Muretto. Sinistra 4 lunga. Chiude 3. Non stringere. In destra 3 più. E tieni doppia. L'ultima 3 meno. In sinistra 3 lunga. Tieni. E chiude 2 tardi al paletto. 200 destri. Sinistra 3 più. E tieni sinistra destra 5. 300. Muro. Tornante destro. In sinistra 5 lunga. 300 sinistri. Sinistra destra 5. 300 sinistri. Attenzione al bianco. Destra 3 più. E sfrutta 50. Sinistra 4 lunga. Attenzione. Chiude alla pianta. Tornante sinistro. In destra 3 più. In sinistra 5. Per tornante destro. 50. Vuoto. Sinistra 1. Non stringere. E tieni 4. Per destra 3 meno lunga. Per sinistra 5. Per destra 2 più. E tieni. Sinistra 1. In destra 1 al bivio sporca. 50. Alle piante. Sinistra 2 più. Chiude. Subito destra 4 sfiora. E subito sinistra 2 chiude. Dosso che scende su destra 4. Per sinistra 3 meno no. In destra 2 meno meno. Gira sporca. Taglia. In uscita sporco. E buca. In sinistra 2 meno meno no. doppia. Gira sporca. Gira sporca. E 50 avvista. Sinistra 5. 50 destri. Ai paletti. Ricordata la stacca. Sinistra 2 meno. Per sinistra 2 meno meno. Per sinistra 3. E tieni. 30. Sassi. Attenzione. Destra 3 meno meno. Chiude 2. Taglia sporca. Ghiaia. E ritardala. Sinistra 2 meno. Taglia. In destra 3 più. Sconnessa. Taglia. E 100 sinistri. Molta attenzione. Destra 2 meno meno. Gira. Taglia sporca. 200. Alle piante. Sinistra 2 meno meno. Gira. Taglia sporca. E 50 avvista. Muro. Sinistra 2 più. Taglia sporca. 50. Al ponte. Destra 2 gira. Tardi. Taglia sporca. E 100 destri. Sinistra 4. Chiude 3. Sporca. a fine. E subito. Destra 3 meno meno. Taglia. E tieni corda. 30. Destra 3 meno meno. Taglia sporca. No no. Ghiaia. E subito. Sinistra 3 meno meno. No taglia. E 50 sinistri. Destra 4. 30. Attenzione. Scicana. Ingresso sinistro. Per sinistra 4. 20. Al piazzale. Sinistra 1 gira. Per destra 3 meno meno. Meglio di 3. In sinistra 3 meno. taglia. E 100. Destra 5. 100. Accespuglio. Sinistra 4. 50. Attenzione. Destra 3. No sfiora. E 50. Sfrutta. Dosso inganna. Per sinistra 3 meno. No. E 50. Destra 3 meno meno. Taglia. Per sinistra 4 lunga. Chiude 3. E 3 meno meno. Al vuoto. E 30. Destra 2 meno meno. No. Taglia. In sinistra 2 meno meno. No. Subito. Destra 3 più. Taglia. Subito. Sinistra 3 più. E subito. Destra 3 più. Taglia. 50 scende. Paletti. Destra 3 più. Stacca. Per sinistra 2 meno. In destra 2 meno. E tieni. Taglia. 20. Destra 2 meno meno. Taglia. Sporca. In sinistra 3 meno meno. Lunga. No. Tardi. Per destra 2 meno meno. No. Sporca. Ghiaia. E 30. Vuoto. Sinistra 2 meno meno. Apre 3. Scusa. Per destra 2 meno. Taglia. Alla macchina. Destra 2 meno. Taglia. 30. Sì. Alla macchina. Sinistra 2. Apre 3 più. 2. Apre 3 più. E stacca. Destra 2 meno meno. No. Sporca. Per sinistra 2 con buca. In destra 4. Taglia. E ritarda. Sinistra 2 meno. Chiude. Per destra 2 più. Chiude 2. Taglia. Sporca. E quella con la frana. In sinistra 3 meno meno. Doppia. L'ultima 2 più. Per destra 2 meno meno. Sporca. Ghiaia. Per sinistra 3 meno. E chiude 2 più. E 50 destri. Sinistra 3 meno. Per destra 2 meno meno. No. Taglia. In sinistra 2. E 100 destri. Che salgono. Sinistra 5. Per molta attenzione. Destra 3 meno meno. Non stringere. Taglia. No. In sinistra 3 più. Tieni corda. Per sinistra 3 meno. In destra 2 più. Taglia. E 100 destri. Sinistra 3 più. Su destra 4. Su sinistra 3. Su destra 3. Su sinistra 4. Chiude 2 meno. Su destra 2 più. Taglia. E 200 a vista. Dosso. Per attenzione. Sinistra 3. No. Taglia. Su destra 4. 20. Dosso. Stai al centro. 20. Stacca. Destra 2 meno meno. Taglia. Sporca. Ghiaia. In sinistra 2 meno. Sporca. In destra 2 meno. Taglia. Sporca. Ghiaia. In sinistra 3 meno meno. Tieni. Per attenzione. Sinistra 2 meno. In destra 3. Lunga. Chiude 2 meno meno. No. Tardi. Sporca. Ghiaia. In uscita. Su sinistra 5. E alla casa. Destra 3. Su sinistra 5. e 200. Muro. Sinistra 5. In destra 3 più. Taglia. Per sinistra 3 più. E 100 destri. Palone. Sinistra 3 meno meno. No. In destra 3 meno meno. No. Tardi. In sinistra 5. 50. Attenzione. Dosso. Su sinistra 5. Su sinistra 3 più. Schiora. 30. Attenzione. Scicana. Ingresso sinistro. Su destra 3. E stacca. Tornante sinistro 1. Apre 3 meno meno. Migliori sempre di 3. Per destra 3. No. E tieni 20. Destra 5 lunga. Per al palone. Sinistra 3 meno. E 20. Alza. Sinistra 2 meno meno. E 20. Sinistra 2 più. Su destra 2 più. Per sinistra 3 meno meno. E 50. Al bivio. Tornante destro 1. 50. Destra 3 meno meno. No. In sinistra 2 meno. No. In destra 2 meno. Per sinistra 3 meno meno. In destra 2 meno meno. No. Per sinistra 3 più. In destra 3 meno meno. Per sinistra 3 meno tieni. E 20. Sinistra 2 meno meno. No. No. 50 sinistri. Alle case. Destra 2 meno meno. 30. Sinistra 3. Chiude 2 più. e 200 sinistri. Ricordatela questa. Rail. Destra 3 meno meno. Lunga. Chiude 2 più tardi. e 100. E 100. Sinistra 2 meno meno. Tieni. subito sinistra 3 meno meno. Subito sinistra 3 meno meno. Subito sinistra 3 meno meno. 10. Destra 1. in sinistra 2 meno meno. In sinistra 2 meno meno. Alla casa ritarda. Destra 2. Per sinistra 2 meno meno. e tieni. Per destra 2 meno. E tieni. E destra 3 meno. Alza subito. Sinistra 2 meno. In destra 2 più. E 50. Al palone. Destra 2 meno meno. No. E 50. Rail. Sinistra 2 meno meno. E tieni. 50 destri. Attenzione. Sinistra 4 lunga. Tieni. Sinistra 3 più. 20 a vista. Tornate sinistra 1. Per destra 3 più. 30. Tornate destro 1. 50. Sinistra 3 più. Per destra 3 più. Alza. In tornate sinistro 1. Per destra 3 meno. 10. Stacca. Tornate destro 1. In sinistra 4. Per destra 2 più lunga. Doppia. L'ultima meno no. Al segno rosso. E 20. Sinistra 2 meno meno. No. Gira. Tranquillo eh. Per destra 2 meno meno no. Per sinistra 3 più. 30. Destra 3 doppia. L'ultima meno meno. In sinistra 3 più. E 50. Stacca. Tornate sinistro 1. No. Buono.